Numero 1 Miss Valdaosta, Ilenia Bellezza Numero 2 Miss Piemonte, Elisa Berecchi Numero 3 Miss Lombardia, Alessandra Riva Numero 4 Miss Trentino Alto Adige, Monica Gabrielli Numero 5 Miss Friuli Venezia Giulia, Federica D'Aross Numero 6 Miss Veneto, Alessandra Toso Numero 7 Miss Liguria, Maria Chiara Oberti Numero 8 Miss Emilia, Vera Baldazzi Numero 9 Miss Romagna, Elena Zulato Numero 10 Miss Toscana, Sabrina Vignoli Numero 11 Miss Umbria, Alessandra Moracci Numero 12 Miss Marche, Barbara Poli Numero 13 Miss Lazio, Federica Di Bartolo Numero 14 Miss Abruzzo, Federica Belfiglio Numero 15 Miss Campania, Michela Canzanella Numero 16 Miss Molise, Silvia Denunzio Numero 17 Miss Puglia, Elena Capurso Numero 18 Miss Calabria, Eugenia Sulla Numero 19 Miss Basilicata, Rosanna Di Giglio Numero 20 Miss Sicilia, Alessandra Reale Numero 21 Miss Sardegna, Claudia Guerriero Numero 22 Miss Milano, Carla Duraturo Numero 23 Miss Roma, Michela De Rossi Per le Miss Cinema, numero 24 Dal Lazio, Manuela Esposito Per le Miss Eleganza, numero 25 Dalla Val d'Aosta, Amina Bodro Numero 26, Dalle Marche, Martina Mauriello Per le Miss Bioethic Sorriso Numero 27, dal Piemonte, Sonia Dallapietà Numero 28, dalla Lombardia, Elena Olivieri Numero 29, dall'Emilia, Silvia Paganelli Numero 30, dalla Toscana, Lisa Cardelli Numero 31, dall'Umbria, Chiara Pierfelici Numero 32, dalle Marche, Barbara Micucci Numero 33, dal Lazio, Corinne Terenzi Numero 34, da Roma, Laura Bartolazzi Numero 35, dalla Campania, Maria Rea Numero 36, dalla Puglia, Doriana Arvizzinio Per le Miss Sash, modella domani Numero 37, dal Piemonte, Maura Fiore Numero 38, dalla Lombardia, Elisa Pavari Numero 39, dal Veneto, Eleonora Pedron Numero 40, dall'Emilia, Lorenza Morisi Numero 41, dalla Romagna, Diletta Venturoli Numero 42, dalla Toscana, Desiree Barbagli Numero 43, dalla Marche, Jessica Polci Numero 44, dal Lazio, Manuela Albanesi Numero 45, dalla Campania, Morena Sarsi Sartori Numero 46, dalla Calabria, Ilaria Tomaselli Numero 47, dalla Sicilia, Lina Milano Numero 48, dalla Sardegna, Adriana Regina Dos Santos Per le Miss Rocchetta Bellezza Numero 49, dal Piemonte, Cristina Caprini Numero 50, dalla Lombardia, Laura Faita Numero 51, dal Trentino Alto Adige Lara Ciullo Numero 52, dal Friuli Venezia Giulia Alexia Otti Numero 53, dal Veneto, Patrizia Lovato Numero 54, dall'Emilia, Ambra Chiapparini Numero 55, dalla Toscana, Eleonora Bardazzi Numero 56, dalle Marche, Silvia Catasta Numero 57, dal Lazio, Sara Pignarberi Numero 58, dalla Campania, Anna De Nardo Numero 59, dalla Sicilia, Rossella Bella Numero 60, dalla Sardegna, Erika Mallus Per le Miss Deborah Numero 61, dalla Val d'Aosta, Silvia Ferrara Numero 62, dalla Lombardia, Maria Manzillo Numero 63, dal Trentino Alto Adige Michela Cerchi Numero 64, dal Veneto, Elisa Bagordo Numero 65, dall'Emilia, Silvia Iotti Numero 66, dalla Toscana, Valentina Gradi Numero 67, dal Lazio, Valeria Marcelli Numero 68, dalla Campania, Federica Lettera Numero 69, dalla Puglia, Federica Bianco Numero 70, dalla Sicilia, Giusi Marini Per le Miss Bella Numero 71, dalla Lombardia, Natascia Guglielmino Numero 72, dal Trentino Alto Adige, Angela Artosin Numero 73, dal Friuli Venezia Giulia Franzian Rosseto Numero 74, dal Veneto, Ellen Scopel Numero 75, dall'Emilia, Francesca Abbati Numero 76, dalla Toscana, Martina Lenci Numero 77, dalle Marche, Sara Longarini Numero 78, dal Lazio, Martina Peri Numero 79, dalla Campania, Fanny Montefusco Numero 80, dalla Puglia, Esmeralda Lampis Per le Miss Triumph Moda Mare Numero 81, dal Piemonte, Erika Fornara Numero 82, dalla Lombardia, Chiara Pea Numero 83, dal Trentino Alto Adige, Elke Weger Numero 84, dalla Veneto, Alessandra Dalzio Numero 85, dalla Liguria, Daria Agosto Numero 86, dalla Romagna, Rossella Brighi Numero 87, dalla Toscana, Alessia Gerardi Numero 88, dalla Marche, Rubina Camaglioni Numero 89, dal Lazio, Valentina Tisci Numero 90, dalla Puglia, Marilena Itta Per Mary, ragazza in Gambissime Numero 91, dalla Lombardia, Monica Castellini Numero 92, dal Friuli Venezia Giulia, Alessandra Pravisani Numero 93, dal Veneto, Mandy Boscolo Numero 94, dalla Romagna, Fabiana Riminucci Numero 95, dall'Umbria, Anna Puri Numero 96, dalle Marche, Manuela Gioacchini Numero 97, dal Lazio, Daniela Romeo Numero 98, dalla Campania, Antonella Orlando Numero 99, dalla Puglia, Annalisa Pastore Numero 100, dalla Sardegna, Claudia Montichiana